FAN Numbers Jesse Ehi, Jesse Che c'è? Signor White, sono proprio accanto a lei Prima di impacchettare mi stavo domandando Se ti andassi di provare questa nuova formula di meth Che ho creato la notte scorsa Aspetti, cosa? Quello è veleno, signor White Se la provassi morirei Cosa? No Questa merda è buona La notte scorsa mi ha mandato in trip Per ore Vedevo elefanti volare Unicorni Penso di aver visto anche dinosauri giganti Attaccare la città ad un certo punto Signor White, vuole uccidermi Perché io e Jane l'abbiamo minacciata di dire a tutti Che lei è un assassino e spacciatore di meth Dovrei andarmene ora E giusto perché lei lo sappia Non penso che dovremmo più cucinare insieme Ci si vede Yo Aspetta Jesse, mi spiace Sono stato uno sciocco Prima che tu vada Ti andrebbe di assaggiare la colazione Che io e Junior abbiamo preparato stamattina Che vita di merda Ciao ragazzi Se il video vi è piaciuto come al solito Mettete un bel pollicciazzo su E non fidatevi mai di Walter White Ci vediamo domenica Ciao ragazzi Ciao Ciao Grazie a tutti.